Non sono matto. Se mi inginocchio e bacio la terra dove cammino. Ho attraversato la Germania e l'Italia a piedi nudi, fino a Napoli. Non deridetemi se ogni volta che bevo un bicchiere d'acqua o mangio qualcosa, alzo lo sguardo al cielo e ringrazio Dio. Non ci davano quasi niente per nutrirci, e quando diventavamo solo ossa e non avevamo più forze per lavorare, ci bruciavano ancora vivi nei forni crematori. Sono matto, sì, perché porto le maglie a maniche lunghe in piena estate, e per nascondere quel numero marchiato a fuoco sul mio braccio. Non ricordo più il mio nome. Là ero solo quel numero. La notte doveva essere più tranquilla, ma non era così. Era allora che si sentivano le grida e i pianti dei bambini che venivano bruciati. Ancora li sento e la notte impazzisco. Sono matto, sì. Sono matto perché quando vedo del fumo tremo e cerco un posto per nascondermi. Non avvicinatevi, ho paura. Ho sentito chiedere a dei bambini se volessero andare dalle loro mamme. Piccole anime, dicevano sì. Non sapevano che stavano diventando cavie per atroci esperimenti. Ho visto montagne di cadaveri, fratelli ancora vivi bruciati lì, ammassati come bestie. Non deridetemi più se sono matto. Sono solo un numero. Migliaia di persone hanno perso la vita su quei campi di concentramento. Io sono un sopravvissuto, ma ho lasciato là la mia ragione. Sono matto, sì. Non deridetemi più.